Prenderemo nel libro dei Romani capitolo 11, versetto 25. Perché, fratelli, non voglio che ignoriate questo mistero, è un mistero, affinché non siate presuntuosi, che cioè un induramento parziale si è prodotto in Israele finché sia entrata la pienezza dei gentili. E così tutto Israele sarà salvato, secondo che è scritto, il liberatore verrà da Sion. Egli allontanerà da Giacobbe l'impietà, e questo sarà il mio patto con loro, quando io torrò via i loro peccati. Allora, ecco il mio testo per andare avanti con l'inizio e la fine delle 70 settimane di Daniele, perché come l'avevo fatto l'altra volta sulla lavagna, abbiamo letto e abbiamo dimostrato che è dopo la fine delle epoche della Chiesa che gli ultimi 3 anni e mezzo saranno usati per adempiere Apocalisse 11, per adempiere Romani 11, perché i 144.000 devono essere chiamati tramite il ministero di Elia e Mosè. E William Branham è Malachia 4, dove è stato promesso Elia e Mosè, e lui stesso l'ha detto. E man mano che andiamo avanti lo leggeremo per vedere come lui stesso ha detto: io non morirò prima di portare Israele al Signore. Perché lo sto dicendo? Perché è Malachia 4. E noi sappiamo che Malachia 4 è nell'Antico Testamento. E l'Antico Testamento gli ebrei lo credono. E è per questo che voglio portarlo così. E avevo detto ultimamente, perché fratelli non voglio, è Paolo che parla qui, sta parlando ai gentili, perché fratelli non voglio che ignoriate questo mistero, affinché non siate presuntuosi, che cioè un induramento parziale si è prodotto in Israele finché sia entrata la pienezza dei gentili. Dio ha indurito il cuore di Israele affinché Israele non possa riconoscere il suo Messia. E William Branham dirà che la stessa cosa che ha fatto Israele, i gentili pure l'hanno fatto. Allo stesso modo in che i giudei avevano rigettato il loro Messia, William Branham ha detto nell'opuscolo Stretta alla porta, ha detto anche i gentili oggi stanno rigettando il loro Messia. E che cos'è il Messia? Il Messia non è nient'altro che l'unto, Malachia 4, perché noi sappiamo che Malachia 4 Elia e Mosè è Cristo nella forma di un profeta. Paolo dice: perché fratelli non voglio che ignoriate questo mistero, affinché non siate presuntuosi, che cioè un induramento parziale si è prodotto in Israele finché sia entrata la pienezza dei gentili. E così tutto Israele sarà salvato, secondo che è scritto, il liberatore verrà da Sion. E abbiamo letto, abbiamo visto che Sion significa la sposa. Questo lo potete trovare nell'opuscolo La futura dimora, dove fratello Branham dice che cos'è Sion. Sion è la sposa. E allora, voglio leggere ancora qualcosa qui nel libro dei Romani, e questo è un po' forte perché molti... leggiamo sempre qui in Romani 11, versetto 25 a 27. Voglio insistere un po' su questa scrittura. Perché, fratelli, non voglio che ignoriate questo mistero, affinché non siate presuntuosi, che cioè un induramento parziale si è prodotto in Israele finché sia entrata la pienezza dei gentili. E così tutto Israele sarà salvato, secondo che è scritto, il liberatore verrà da Sion. Egli allontanerà da Giacobbe l'impietà. Il liberatore che verrà da Sion allontanerà da Giacobbe l'impietà. O sappiamo che Giacobbe è Israele.
Dunque vuole dire che Israele ha commesso un peccato e solo l'unica persona che lo può liberare Israele da quel peccato deve venire da Sion, dalla sposa. Non da Israele, non dai giudei, ma deve venire dalla sposa. E dice, e così tutto Israele sarà salvato, secondo che è scritto, il liberatore verrà da Sion. Il liberatore, sappiamo che Sion è la sposa. E quel liberatore che cosa farà? Egli allontanerà da Giacobbe l'impietà, e questo sarà il mio patto con loro quando io torrò via i loro peccati. Dunque il liberatore deve venire da Sion. E sappiamo che Sion è la sposa. Quando Gesù era sulla terra, Gesù aveva detto che una pietra è stata posta in Sion. Una pietra è stata posta in Sion e quella pietra sarà una pietra di scandalo per i giudei, perché il mondo non se ne accorgerà. Molti stanno aspettando Gesù, come i fratelli dicono, Gesù verrà, e poi Elia e Mosè devono andare in Israele. Ascoltate Paolo qui, voglio leggervi un'altra scrittura. Romani 9, dal versetto 30. Che diremo dunque? Stiamo parlando degli ultimi 3 anni e mezzo. Tutte quelle scritture che sto leggendo qui devono adempiersi là in mezzo ai 3 anni e mezzo. E là in 3 anni e mezzo il peccato di Israele sarà tolto. E abbiamo visto l'altra volta quando è che Israele aveva peccato contro Dio. E quando hanno rigettato Gesù. Quando i predicatori dell'epoca avevano convinto i fratelli dell'epoca a rigettare Gesù, a chiedere la morte della parola, e hanno accettato chi? Baraba. Hanno rigettato la parola e hanno preso Baraba e hanno crocifisso la parola, e Pilato ha chiesto a loro: ma che cosa farò di questo Gesù chiamato Cristo? E hanno detto a Gesù che sia ucciso, che sia crocifisso. E Pilato ha detto: no, io mi lavo le mani di questo sangue. E hanno detto che il suo sangue cade su di noi, e anche sui nostri figli. E è per questo che il generale romano è venuto, le ha uccisi tutti, il sangue sta cadendo su di loro, anche sui loro figli. Più tardi verrà Hitler per fare il lavoro. Sono stati massacrati dappertutto. Ok? Ora il problema è che molti dicono: ma gli ebrei faranno questo? Gli ebrei crederanno un profeta gentile? Ora vi leggerò una citazione prossimamente per farvi vedere che William Branham ha detto: anche io sono un giudeo. Cioè, tutto è negli opuscoli. Romani 9. Che diremo dunque? Diremo che i gentili, i quali non cercavano la giustizia, hanno conseguito la giustizia, ma la giustizia che viene dalla fede. Mentre Israele, che cercava la legge della giustizia, non ha conseguito la legge della giustizia. Perché? Perché l'ha cercata non per fede, ma per opere. E si hanno urtato nella pietra d'intoppo. C'è una pietra. Quando hanno visto Gesù, l'uomo di Galilea, è stata una pietra d'intoppo per loro. Come fa questo ragazzo qua, di 30 anni, a dire che lui è un figlio di Dio? Perché per un ebreo, quando tu dici che sei un figlio di Dio, vuol dire che sei Dio stesso. Se lo volete leggere, possiamo prendere nel libro di Giovanni rapidamente, dove hanno accusato Gesù. Hanno detto: ma tu che sei uomo ti fai Dio. Gesù ha chiesto: ma perché mi volete lapidare? E hanno detto a Gesù: ma perché tu che sei un uomo ti fai Giovanni capitolo 10, dal versetto 9 e 29. Il Padre mio che me le ha date
è più grande di tutti e nessuno può rapire dalla mano del Padre. Io e il Padre siamo uno. È quello che Gesù ha detto, io e il Padre siamo uno. I giudei presero di nuovo delle pietre per lapidarlo. Gesù disse loro, vi ho mostrato molte buone opere da parte del Padre mio. Per quale di queste opere mi lapidate? I giudei le risposero, non ti lapidiamo per una buona opera, ma per bestemmia. E perché tu, che sei uomo, ti fai Dio. Avete capito? È stata una pietra d'intoppo per gli ebrei all'epoca. E anche una pietra d'intoppo oggi per i nostri fratelli qua, gentili, dove il fratello Branham dice allo stesso modo in cui gli ebrei hanno avuto una pietra d'intoppo e hanno rigettato il loro Messia e poi il Messia è stato accettato dai gentili, allo stesso modo oggi i gentili hanno rigettato il loro Messia che sarà accettato da chi? Dai giudei. È vero? Branham dice qui, e Paolo dice, versetto 32, perché? Perché l'ha cercato non per fede, ma per opere, e si hanno urtato nella pietra d'intoppo. Siccome è scritto, ecco io pongo in Sion, ricordatevi sempre che Sion è la sposa, io pongo in Sion una pietra d'intoppo e una roccia d'inciampo, ma chi crede in lui non sarà svergognato. Dunque bisogna, ha detto io pongo in Signore una pietra d'intoppo, c'è una pietra scandalosa, ma come? Quell'uomo del Kentucky, oh, come mai non riesco, aspettate, devo leggere quella citazione anche se non vado avanti, poi mi fermo. Nell'opuscolo mi sembra stretta è la porta, è lì che lo ascoltavo l'altra volta che il profeta parlava. Stretta è la porta. Mi sembra lì. Qui seguite fratello Branham qui, magari non lo trovo qui ma lo troverò l'altra volta. Vedere che cosa è il Messia. E lui si riferì a loro riguardo ad Abramo come fosse un tale intoppo. E gli disse loro, se chiamate voi stessi figli di Abramo, Abramo vostro padre vide il mio giorno e si rallegrò di vederlo. Abramo il profeta. E senza dubbio Gesù stava riferendo loro che aveva approvato loro di essere il Messia, già che il segno del Messia lo stavano seguendo. Ed era stato in quel modo nel corso di ogni generazione. Il segno del Messia, eppure lui si faceva Dio, il Messia stesso. Ciò li fece intoppare, non potevano capirlo. Quello che cercavo non lo trovo ancora. La citazione che mi sembra lo seguivo l'altra volta che il fratello Branham ne parlava. Aspettate, lo devo trovare quella citazione, per forza. Anche se lo devo leggere solo e mi fermo lì. William Branham dice, è nell'opuscolo una chiesa sedotta dal mondo, perché ne ha ascoltato un po', parecchi. Paragrafo 45.
questa è la stessa cosa che ha fatto la Chiesa, cioè, fratello Branham sopra stava parlando di come gli ebrei hanno rigettato il loro Messia. E Branham dice, questa è la stessa cosa che ha fatto la Chiesa. Essa ha adottato, eccovi, essa ha adottato politici, istruzioni, ha adottato organizzazioni, società, grandi chiese, predicatori dalle parole pompose. E quando viene il vero re, non lo riconoscono e stanno crocifiggendo lo stesso Spirito Santo che è il loro re. Essi non lo riconoscono, ma lo deridono e si fanno beffa di lui. Come i giudei fecero con il loro Messia, la Chiesa sta facendo con il suo Messia allo stesso modo. Come i giudei hanno fatto con il loro Messia 2000 anni fa, la Chiesa gentile sta facendo la stessa cosa con il suo Messia. Allo stesso modo, non se ne rendono conto, non hanno il discernimento spirituale, già che sono tanto indottrinati con i loro occhi e a ciò che vedono, grandi edifici nel tentativo di reggere il confronto col mondo. Noi non veniamo per esortati a reggere il confronto con il mondo. Dunque, allo stesso modo in cui gli ebrei hanno rigettato il loro Messia, anche la Chiesa gentile ha rigettato il suo Messia. E che cos'è il Messia oggi? Chi è il Messia oggi? Come si fa a riconoscere il Messia? Tramite il discernimento. E Branham dice nell'opuscolo La festa delle trombe che quando i gentili rigettano il Messia si gira verso i 144.000 e chiama i 144.000. E tutto questo in mezzo ai 3 anni e mezzo. Dunque, qui Dio ha detto, io metterò una pietra d'inciampo là, una pietra d'inciampo a Sion. Allo stesso modo in cui era messo una pietra d'inciampo là, 2000 anni fa, ha messo anche una pietra d'inciampo qua. Un bambino nato nella culla, Giuseppe e Maria, venuto da Nazareth, una città sporca. E qui pure abbiamo un uomo. Vi leggerò una citazione dove il fratello Branham dice Gesù è morto affinché possiamo avere questo ministero. Perché il sangue dell'agnello è stato spappagliato sulla sposa, in modo che quando voi vedete la sposa non vedete nessun peccato. Ok, il quinto sigillo. Poiché io non voglio che voi ignoriate questo mistero, affinché non siate saggi secondo il vostro proprio concetto. Eccoti qui. E a Israele è accaduta una parziale cecità finché sarà entrata la pienezza dei gentili. Finché l'ultima sposa gentile venga portata dentro. Ciò avvenne per la sposa. La cecità venne a Israele per quel proposito. E così tutto Israele sarà salvato. Come è scritto, fuori da Zion verrà un liberatore e toglierà via l'impietà di Israele. Dunque, l'impietà di Israele, il peccato di Israele, che hanno crocifisso Gesù alla croce, l'hanno dato nelle mani di Pilato per essere ucciso, quel peccato sarà tolto nei 3 anni e mezzo. Lì che si toglierà il peccato, è lì che si metterà fine alle profezie e ungere il luogo santissimo. Tutto questo sarà fatto in mezzo ai 3 anni e mezzo. È lì che siamo. Sette epoche, pagina 34. Ora, quando ritornerà il Vangelo ai Giudei? Quando il giorno dei gentili è finito. E sappiamo che le epoche sono finite. Il Vangelo è pronto per ritornare ai Giudei. Oh, se potessi dirvi qualcosa che sta per accadere proprio in questo nostro giorno. Questa grande cosa che sta per accadere ci porta su in Apocalisse 11, dove dice che di quei 2 testimoni, quei 2 profeti, Mosè e Elia,
che riporteranno il Vangelo ai giudei. Noi siamo in attesa di questo. Ogni cosa è in ordine. Come i giudei portarono il messaggio ai gentili, così pure i gentili lo riporteranno ai giudei. Ecco il ministero di Elia. Dunque in 3 anni e mezzo lì, tutto questo deve avvenire. È lì che si toglierà il peccato. Il liberatore deve venire da Sion. Che Dio vi benedica.